Non è possibile, lo stiamo facendo un'altra volta Qualche volte riusciamo a farlo in una notte? Ora vai sotto Sanziabile, mi farai svenire Ricominciamo, ricominciamo Hai perso? Togliti i pantaloni Oh no, ho perso un'altra volta Dannazione, odio perdere Tieni, questa è la bottiglietta decisiva No, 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 no Non voglio più bere, non voglio più bere, non voglio più bere, non voglio più bere, hai vinto tu, giuro Hai vinto tu Ho vinto? Allora, devo ritirare il mio premio Vieni, voglio fare una cosa pericolosa Cosa vuoi, dove stiamo? Fidati Dove andiamo? Oh wow Dillo Michael Che devo dire? Se non lo dici non faccio niente Al momento non trovo la giusta concentrazione Cosa vuoi che ti dica esattamente? Lo sai? Quelle tre dolci parole Le tre dolci parole? Quelle tre dolci parole No, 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 no Che c'è? Un momento Un momento Cosa è successo? Allora? Mi dispiace, devo chiederti di andartene Posso sapere che ti è successo? Come che mi è successo? Stiamo andando troppo in fretta Troppo in fretta Shelby, ascolta, tu mi ecciti solo a guardarti Ma la cosa sta prendendo una piega troppo seria Non mi sento ancora in grado di dirti Io ti amo Come ti è venuto in mente che volevo sentirmi dire io ti amo? Ti prego Non ti ricordi? Non hai voluto farlo perché non ti ho detto quelle tre dolci parole Ma che cervello di gallina Prendilo in bocca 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 Grazie a tutti